Musica La vita! La vita! La vita! La vita! Libera, libera l'università! Libera, libera l'università! Non è il problema, non stiamo a diventare, ci lasciiamo a diventare. La Grifas! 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 Non è più il nostro Stato! La Grifas! Calma! Calma! Corriamo noi e corrono loro! Calma! Quelli che non conosco devo prendere! Quelli che non conosco devo prendere! Non la faccio non me le fotte! Da quelli che non conosco! A te non ti conosco e ti identifico! Ma cosa faccio? Chiudi! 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 La portiamo via! La portiamo via! La portateli via! La portateli via! La portateli via! La portateli via! Le portateli via! Alz shortly Non mi toccare che d'arresto, non mi toccare che d'arresto, fermati, fermo, non mi toccare che d'arresto, che ti va a identificare ora, ora, ora. Lasatelo! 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 Da vergogna! Avete giurato sulla Costituzione, pezzi di merda, come ho giurato io sulla Costituzione. Basta quella cazzo in te le paga. Ora Daria, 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 ora Daria. Per far vedere che la cosa è veramente ridicola.